Sid Vicious, pseudonimo di John Simon Ritchie, è stato un'icona del punk rock britannico e bassista dei Sex Pistols, una delle band più influenti e controverse della scena punk degli anni 70. Nato il 10 maggio 1957 a Londra, Sid è morto prematuramente il 2 febbraio 1979, a soli 21 anni, a New York. La sua figura, segnata da uno stile di vita ribelle e autodistruttivo, lo ha reso un simbolo del movimento punk e un'icona della cultura giovanile anticonformista dell'epoca. Entrato nei Sex Pistols nel 1977 per volere dell'allora manager della band Malcolm McLaren, Vicious, pur non avendo alcuna abilità musicale, divenne subito il simbolo di una ribellione senza compromessi. La sua presenza nella band, sebbene non apportasse nulla dal punto di vista tecnico, alimentò scandali e polemiche, contribuendo a costruire l'immagine selvaggia e trasgressiva dei Sex Pistols. La sua vita sregolata, fatta di eccessi e provocazioni, lo trasformò in una figura leggendaria nel mondo del punk, noto più per la sua aura di caos e per il suo atteggiamento contro le convenzioni sociali che per il suo talento musicale. In questo video cercheremo di riassumere 10 tra gli episodi più emblematici della breve ma intensa vita del giovane inglese, tra cui incontri e rapporti più o meno diretti con vere e proprie leggende della musica, tra cui Freddie Mercury, Mick Jagger e anche Lemmy dei Motörhead, mettendo in luce alcuni aneddoti, esperienze e momenti che hanno rilevato i suoi lati più controversi, eccentrici e tragicomici. Il punk era straordinario. Era tutto ciò di cui il rock and roll aveva bisogno a quel tempo. Queste sono le parole che Lemmy, bassista e frontman dei leggendari Motörhead, pronunciò in un'intervista del 2011 per Louder Than War, ricordando il periodo dell'esplosione del punk negli anni 70. Probabilmente però non tutti sanno che lo stesso Lemmy fu uno dei primi a cercare di insegnare a suonare il basso proprio a Sid Vicious. Sid Vicious ha vissuto nel mio appartamento per un paio di mesi e ho provato a insegnargli a suonare il basso, ma era senza speranza. È ben noto, infatti, che l'apporto tecnico e musicale del giovane inglese fosse praticamente nullo, e che la sua scelta come bassista dei Sex Pistols fosse dovuta più al suo atteggiamento provocatorio e al suo stile distintivo che alle sue reali capacità musicali. Lemmy, che tra l'altro incise con i Motörhead una storica cover dei Sex Pistols, God Save the Queen, raccontò poi, nella stessa intervista, che dopo un po' di tempo Sid Vicious tornò da lui entusiasta per dirgli che era stato preso nei Pistols. Con un sorriso ironico, Lemmy gli chiese se, dato che non sapeva suonare, lo avessero preso come membro della road crew. Il soprannome, Sid Vicious, nacque in modo piuttosto singolare e ironico. Nel 1973, l'allora Simon John Ritchie incontrò John Lydon, futuro Johnny Rotten, al Hackney Technical College, e insieme formarono un gruppo di amici chiamato I Quattro John, composto da Lydon, John Wardle, John Gray e lo stesso Ritchie. A quel tempo, Lydon era già noto per il suo carisma e avrebbe presto assunto il ruolo di cantante dei Sex Pistols, ancora prima che Sid entrasse nella band. Durante quel periodo, Simon visse per un po' in uno squat con Lydon e gli altri amici. Lydon aveva un criceto chiamato Sid, in onore di Syd Barrett, il leggendario musicista dei Pink Floyd. Un giorno, il criceto morse Simon, che reagì esclamando che Sid era davvero crudele. Lydon trovò l'episodio particolarmente ironico, considerando che, a suo dire, quel criceto era la creatura più debole, morbida e pelosa sulla terra. Da quel momento iniziò a chiamare Simon con il soprannome Sid Vicious e quello che nacque come un gioco diventò presto un nome iconico e parte integrante della leggenda del futuro bassista dei Sex Pistols. Il 28 ottobre 1977 uscì Nevermind the Bollocks, Here's the Sex Pistols, un album destinato a diventare un'icona del punk e uno dei dischi più influenti nella storia della musica. Sebbene Sid Vicious fosse già entrato nella band per sostituire Glenn Matlock, il suo contributo in studio fu praticamente nullo. Secondo il produttore Chris Thomas, Vicious suonò il basso su Bodies e God Save the Queen, ma il suo apporto si limitò a una presenza distorta e poco definita, mentre Steve Jones registrò le linee di basso definitive per ottenere un suono più preciso e incisivo. Thomas raccontò nella serie BBC Record Producers che per aiutare Sid a capire meglio cosa fare, fece suonare a Jones le parti di basso delle canzoni, così che potessero poi farle riascoltare a Vicious.
Sid, infatti, suonò costantemente la stessa nota bassa, limitandosi a ripetere la nota fondamentale dell'accordo senza variare il suo approccio, mentre il lavoro definitivo fu poi svolto da Jones. In un'intervista del 2016, Jones dichiarò che Sid suonò distrattamente sotto Bodies e God Save the Queen, confermando che il ruolo di Vicious nella registrazione fu più simbolico che concreto. Il look di Sid Vicious, uno degli aspetti più iconici della sua figura e che divenne presto una tendenza nel movimento punk, fu fortemente influenzato dalla sua passione per i Ramones. Dopo aver visto la band dal vivo al Dingwalls di Londra nel 1976, Sid iniziò a emulare l'estetica dei suoi idoli, adottando il giubbotto di pelle e i jeans strappati, che divennero poi simboli distintivi del punk britannico. Sid era un grande fan di Dee Dee, il bassista della storica band americana, e lo stesso Joey Ramone, in un'intervista, ricordò come ogni volta che si incontravano, Sid si comportasse nei confronti di Dee Dee come un vero e proprio fan devoto. Il 10 marzo 1977, dopo essere stati scaricati dalla EMI a causa di uno scandalo all'aeroporto di Heathrow, mentre stavano per partire per alcune date ad Amsterdam organizzate dalla stessa casa discografica britannica, i Sex Pistols firmarono con la A&M Records davanti a Buckingham Palace. Più tardi, furono invitati a partecipare a una festa post-firma presso gli uffici della nuova etichetta a Kensington. Entro la prima ora dell'evento, Sid Vicious, secondo quanto riportato, iniziò a sanguinare dappertutto dopo aver distrutto un gabinetto con un calcio. Johnny Rotten dipinse immagini sulle pareti e offese verbalmente il personale dell'ufficio, mentre Steve Jones si intratteneva con una segretaria nel bagno delle donne. La serata culminò con un atto di vandalismo che vedeva Sid Vicious vomitare sulla scrivania del direttore. 6 giorni dopo, la band fu licenziata. Nell'estate del 1977, i Sex Pistols e i Queen si trovarono agli Wessex Sound Studios di Londra, dove pur lavorando in sale separate, ebbero un incontro che sarebbe diventato leggendario, caratterizzato da un confronto tutt'altro che amichevole tra Freddie Mercury e Sid Vicious. Si racconta che Sid, con il suo inconfondibile atteggiamento provocatorio, si intrufolò nello studio dei Queen senza preavviso, e con un sorriso malizioso chiese a Freddie se fosse finalmente riuscito a portare il balletto alle masse. La battuta era un chiaro riferimento a una recente intervista in cui Freddie Mercury aveva rivelato la sua passione per il balletto. Freddie, con il suo inconfondibile sarcasmo, rispose prontamente: «Sto facendo del mio meglio, Simon Ferocious». Peter Hince, un roadie dei Queen, raccontò nel libro Queen Unseen che, irritato dall'intrusione di Sid, Freddie lo afferrò per la giacca e lo cacciò senza esitazione fuori dallo studio. Un altro biografo aggiunse che, notando le spille sulla giacca di Sid, Freddie gli chiese con un sorriso sarcastico se le avesse sistemate da solo o se l'aveva aiutato qualcuno. Il pogo, che ancora oggi rimane una delle espressioni più iconiche dell'energia nei concerti punk, rock e metal, è spesso associato storicamente proprio a Sid Vicious. Tra le storie più celebri, raccontata anche dal cantante Shane MacGowan dei Pogues, si narra che Sid, durante un concerto, fosse tra il pubblico con il suo voluminoso poncio di pelle che gli impediva di muoversi liberamente. Incapace di ballare, decise di saltare su e giù sul posto. Quel gesto semplice contagiò rapidamente gli spettatori intorno a lui, segnando l'origine di ciò che oggi conosciamo come pogo. Un'altra versione della storia attribuisce l'invenzione del mosh a un concerto dei Siouxsie and the Banshees o degli stessi Sex Pistols, quando Vicious non era ancora il bassista ufficiale della band. Si dice che trovandosi in fondo alla sala e non riuscendo a vedere bene il palco, Sid iniziò a saltare per superare le teste degli altri spettatori. Ancora una volta, il pubblico lo imitò, trasformando quel movimento istintivo in un vero e proprio rituale collettivo. Nel 1978, i Sex Pistols intrapresero un tour negli Stati Uniti, fortemente voluto dal loro manager Malcolm McLaren, che aveva come obiettivo scatenare il caos e provocare scandali. McLaren, esperto nel manipolare i media, sapeva perfettamente che la band sarebbe stata vista come un elemento alieno e destabilizzante per il pubblico americano. Decise quindi di portarli a suonare principalmente nel sud degli Stati Uniti, una zona culturalmente conservatrice e lontana dalla scena punk che stava prendendo piede a New York e Londra, e alimentò questa percezione con una serie di provocazioni, rendendo il gruppo più un fenomeno mediatico che una band musicale. Nella data di Dallas, alla Longhorn Ballroom, Sid Vicious fu colpito con un pugno da una ragazza nelle prime file, un gesto che sembrava incarnare tutto ciò che stava andando storto in quel momento. Il colpo gli aprì una ferita, facendo sgorgare il sangue, ma Sid, completamente indifferente al dolore,
continuò a suonare come se nulla fosse, saltellando e interagendo con il pubblico con una leggerezza quasi surreale. Il momento fu catturato dall'obiettivo di Bob Grew e diventò una delle immagini simbolo della breve e turbolenta parabola di Vicious e della caotica energia che caratterizzava i concerti dei Sex Pistols. Il 12 ottobre 1978, Sid Vicious fu arrestato con l'accusa di aver ucciso la sua fidanzata, Nancy Spungen, trovata morta nella stanza 100 del Chelsea Hotel di New York. Il corpo di Nancy giaceva sul pavimento del bagno, con una profonda ferita da coltello all'addome. L'arma del delitto, un coltello da caccia di 5 pollici, apparteneva a Sid, che si trovava in stato confusionale e sotto l'effetto della droga al momento dell'arresto. Inizialmente, Sid confessò il delitto, ma successivamente ritrattò, dichiarando di non ricordare nulla di quella notte. Secondo alcuni resoconti, lui e Nancy avevano trascorso la serata tra eroina e metadone, e la situazione nella stanza era caotica. Alcuni ipotizzarono che si fosse trattato di un suicidio, altri che Nancy fosse stata uccisa durante una lite per droga con uno spacciatore. Ma le teorie su quanto accaduto furono numerose e contrastanti. La tragica vicenda divenne immediatamente un caso mediatico, finendo su tutti i giornali e alimentando il mito oscuro della coppia. Secondo quanto raccontato anni più tardi da John Lydon, l'ex cantante dei Sex Pistols, in quella circostanza intervenne Mick Jagger, coprendo tutte le spese legali di Sid Vicious, inclusa l'assistenza degli avvocati dei Rolling Stones, considerati all'epoca tra i migliori nel difendere le rockstar dalle accuse penali. L'ex cantante dei Pistols sottolineò inoltre che Jagger agì senza alcuna intenzione di cercare visibilità, né di trarne vantaggio o usarlo per farsi pubblicità, un gesto che Lydon apprezzò profondamente. Riuscito ad ottenere la libertà su cauzione per la morte della ragazza, la sera del 9 dicembre 1978, Sid Vicious si ritrovò a guardare un concerto della band glam punk Skafish al Club Hurrah di New York. Durante lo spettacolo, Vicious iniziò a infastidire la chitarrista Karen Winner con gesti provocatori, per poi rivolgersi in maniera simile alla drum tech Tara, fidanzata di Todd Smith, il fratello di Patti Smith. Todd, che lavorava quella sera come tecnico del suono per il gruppo, intervenne con calma, chiedendo a Vicious di calmarsi ed aspettare la fine del concerto. Tuttavia Vicious reagì in modo violento, colpendo Todd con una bottiglia di birra. L'incidente, che lasciò Todd ferito, portò all'arresto di Vicious per aggressione. Successivamente, Sid fu incarcerato e trascorse 55 giorni a Rikers Island, dove subì un programma di disintossicazione forzata. Uscito di prigione il 1 febbraio 1979, Sid Vicious venne trovato morto il 2 febbraio nella sua stanza, vittima di un'overdose di eroina. La sua morte segnò la fine di una delle figure più controverse dell'intero movimento punk.